La carne è debole, il pesce è forte, arrivo, mi chingola! Maronne, quando è buono questo! Vieni, non c'è nessuno! Tato! Lule, è stato bellissimo! È un cornuto! A me? A mio marito! Questa strozza, di moglie! Ah, grazie signora della paletta! Prego, quando vuole! È che devo fare un castello abusivo, sai? Amore, è che la paletta! Sapete chi ho rimorchiato? Una spagnoletta che si è innamorata di me e diventata la mia schiava! Vieni! Vamo, sombra? Si va all'ombra! Eh, signorita, ma un colpetto sotto al sole? C'ho anche la tremina, eh! Ah, bravo! Togli a essere con me, ma portate la giombella! Oh, ragazzi! C'è di buono con la cabina! Ah, c'è il muratore, scusa, Gicco! Amore, ti aiuti! Certo! Amore, hai visto la fioccina? No, la fioccina no! La fioccina no! Non la trova! Non la trova! L'ho trovata! Andiamo! Possiamo passare un attimo in farmacia? Devo prendere la crema per il sole! E che se fumano, maledetto viziaccio! Dei sigaretto! Un'estate al mare Voglia dire mare E che se fumano, maledetto viziaccio! E che se fumano! E che se fumano, ma non la trova! E che se fumano, maledetto viziaccio! E che se fumano! Grazie a tutti.